Non mi dispiace Tieni, prendi la zappa Doi i semi Schiavizzati Tutto devi fare Te ne do un'altra perché sono di legno e si scassano velocemente Anche altri semi Dai, ma ci sono tutti i fiorellini Zitto, prendi i semi Schiavo, servo Zappa Io mi ribellerò La rapidrice comunque è online Quindi mi sento di dirle che Se magari, insomma Potremmo fare un dibattito io e lei Se lei magari si offre Di salvarmi dallo schiavismo Magari anche Anna E allora io mi metto Dalla sua parte, potremmo fare una coalizione Schiavizziamo strecato, anche Cico Oh no Zappo Anche Alex Io non puoi schiavizzarmi Scusa, nel suo programma c'è scritto Tutti i danni il Pucci Diventerò io il suo nuovo Pucci Grazie Anna di questa buona cena Greca di oggi Fortunato che Anna non ti ha sentito Più che altro Non ho detto niente In che senso Infatti non hai Stai, io l'ho trovato Ce l'ho fatta Vuoi venire a vedere? Certo che voglio venire a vedere Ok, sono in fondo A sinistra Verso in alto, penso Schiavo, spacca carbone No, ci ho preso gusto anch'io Sto tirando di ritmo Continuo a scavare No, fermo che mi perdo Stai dove devi stare Che io vengo da te Sopra di te Sopra di te